È già attiva la prevendita dei biglietti per assistere alla gara Trapani-Akragas di sabato 4 novembre alle ore 18:30 allo stadio provinciale. La prevendita per il settore ospiti è attiva fino alle ore 19 di venerdì 3 novembre. Possono acquistare i tagliandi per il settore ospiti residenti nella provincia di Agrigento solo se muniti di tessera del tifoso. Il costo del biglietto, tutto compreso, è di 10 euro. Il derby Trapani-Akragas in programma sabato 4 novembre allo stadio provinciale di Erice è valido per la 12ª giornata del girone C di Serie C. Sarà arbitrato da Paride De Angelis di Abbiategrasso. Il fischietto lombardo sarà coadiuvato dagli assistenti di linea Alfio Conti di Acirriale e Roberta Fragetta di Catania. Paride De Angelis ha già diretto la scorsa stagione, sempre in terza serie, i biancazzurri nel pareggio casalingo a reti bianche contro il Messina. Intanto l'allenatore Lello Di Napoli in una sua intervista afferma: andremo a Trapani consapevoli delle nostre forze dopo la sconfitta di Catania avuta con la Sicula Leonzio. Sempre uguale, nel senso che con le giuste motivazioni dobbiamo alzare un attimino più la nostra convinzione che nelle ultime due partite ci sono state le prestazioni ma non sono venuti i risultati e dobbiamo metterci qualcosa in più. Se fino adesso abbiamo dato il 100%, adesso dobbiamo cominciare a dare il 120% perché il 100% non ci basta. Un'Akragas rimaneggiata contro il Trapani, mancheranno 3 giocatori, 3 titolari. Sì, mancano 3 titolari, ci saranno altri 3 titolari e non mi piace piangermi addosso. Io conto su chi è disponibile e per me gli 11 che andranno in campo saranno i più forti. Cosa sta mancando in questo periodo la tua Akragas? Ma sta mancando un po' il risultato perché la prestazione c'è, però abbiamo analizzato in questi 2 giorni la sconfitta della Sicula e l'abbiamo, diciamo, messa da parte. Siamo consapevoli che stiamo giocando bene, ma non basta. E forse è meglio giocare meno bene e essere più concreti. L'Akragas con le grandi del campionato si esalta, sarà così pure contro il forte Trapani, te lo auguri? Io me lo auguro di continuare la nostra crescita perché sappiamo che cosa rappresentiamo. Noi rappresentiamo una città che ha tanto orgoglio. Noi quando andremo a giocarci questo derby ci andremo a giocare come abbiamo giocato tanti altri derby, con lo spirito da guerrieri e guai a mollare.